Manca solo il paletto, davanti alla stazione, il più è fatto, il traguardo aspetta ed è a Ca' Foscari. Mi dico che vai a Remco a tirare acqua e poi mi ero comungato, mi non capisci da basso, che era venuto e mi hai visto solo un'altra volta via e avevamo dato la barca di riuscire anche alla barca di dentro. E adesso nel ciappecco sono arrivai e così si sta. Ho visto gente a piangere e non ho visto una persona sola, non ho visto nessuno. La regata storica era vinta, era il 1988 e tutto il Canal Grande urlava e tifava per loro, i due cinquantenni Re del Reno, che vincevano contro tutti, restando in testa dall'inizio alla fine. La viviamo ancora adesso, raccontando. No, io la sto vivendo perché dobbiamo fuggire. Ora manca solo di rispondere alla domanda del nostro inizio. Cos'è di inizio? Venezia, siccome è la bea sposa, la bea barca che non esiste in nessuno, un po' sotto del mondo, adesso è la facqua da tutte le parti e ognuno degli altri, per quello che ne competi, perché sentiamo un'assessua e che è assecchibile. Questa è Venezia e questo significa essere veneziano, non vivere la città di rendita, ma agire attivamente per lei. E la voga è la base da cui partire, perché solo vogando non ti dimenticherai mai su cosa si fonda Venezia, il legale con l'acqua della sua labbra.